Sarà la Regione del Veneto a pagare le spese per il rimpatrio delle 20 salme di nazionalità straniera. Il presidente Zaia ha autorizzato i fondi. In mattinata all'obitorio di Mestre dalle 11, con un fiore in mano, è iniziato il mesto pellegrinaggio di familiari, parenti e amici delle persone morte nell'incidente di martedì sera. Scortati dai carabinieri, sono entrati in ospedale insieme ai medici per portare un ultimo saluto ai cari estinti, in attesa del rimpatrio delle salme, per le quali si prevedono tempi non brevissimi. E sempre in mattinata dall'ospedale di Mestre è stato dimesso il papà 28enne di nazionalità tedesca della vittima più piccola della strage di martedì, Charlotte Nima from Herz, 1 anno e 5 mesi appena. La mamma di 27 anni resta ancora ricoverata in terapia intensiva, mentre tra lunedì e martedì verrà trasferita dall'ospedale di Treviso a quello di Padova la mamma ucraina in miglioramento per essere avvicinata alla sua bimba di soli 4 anni in terapia intensiva in gravissime condizioni da martedì. Le autorità sanitarie hanno deciso di trasferire la mamma all'ospedale di Padova con la speranza che la sua presenza possa essere percepita dalla piccina. Si confida in un miracolo, quello dell'amore incondizionato, in grado di poterla salvare. Stazionare infine le condizioni di salute degli altri feriti ricoverati tra i diversi ospedali del Veneto.